Buongiorno, benvenuti all'Ora della Salute, una puntata intera dedicata alla salute maschile e la fortuna di avere in studio due specialisti, ma soprattutto un urologo e un andrologo. Benvenuti al professor Foresta e al professor Rocco, che porto con me in questa puntata per raccontare la salute maschile, e come sempre ci facciamo introdurre da una storia. In questo caso è un grande sportivo, veramente uno sportivo tenace, lui è Nasi Manu e ci racconta quello che è accaduto e la sua esperienza. Yeah, I have testicular cancer. Ho un tumore ai testicoli, di cui sono venuto a conoscenza intorno al 28 di agosto. 28th of August, and Sono stato mandato subito da uno specialista a Milano in Milan. e lui ha impostato per me il mio programma di chemioterapia. Quando abbiamo saputo la notizia di Nasi siamo stati molto vicini a lui, per cui abbiamo subito cercato di sostenerlo e di dargli fiducia, ma Nasi è una persona molto forte, per cui ha affrontato subito di petto, come faceva sul campo, anche questa sfida che ha di fronte a lui. Nonostante sia un atleta, la chemio diciamo che ti fa sentire una persona più normale. Nessuno è immune agli effetti della chemio. È vero che da atleta ho già affrontato diverse sfide e quindi la mia preparazione e la mia forza mentale sono abbastanza forti. Probabilmente questo mi ha aiutato nei momenti più difficili della cura. Abbiamo deciso di rasarci la testa così a sostegno di Nasi, proprio per dimostrare in maniera concreta la solidarietà nei suoi confronti. La squadra è stata magnifica con me, dagli allenatori all'ultimo dei giocatori. Sento molto il loro affetto e il loro supporto è stato incredibile e tutto ciò mi è stato di grande aiuto. Avrei potuto accorgermi prima del problema e chiedere aiuto. Per me all'inizio era una situazione un po' imbarazzante. Se mi dovessi guardare indietro, sì, avrei voluto essere meno in imbarazzo, essere più deciso e avrei voluto andare direttamente, subito, a fare un controllo oppure chiedere l'opinione di uno specialista. Se senti qualcosa che non va con il tuo corpo, bisogna andare subito dalle persone giuste e farsi dare un'occhiata. Penso che se avessi avuto un tipo di tumore diverso e avessi aspettato così tanto tempo a farmi controllare, forse non sarei qui. È la nostra salute. Bisogna fare di tutto per stare al meglio. Non importa se siamo atleti o meno, vale per tutti. E allora presento subito i miei ospiti. Bernardo Rocco, direttore della clinica urologica dell'Università degli Studi di Modena e Reggio Emilia e membro del comitato scientifico della Fondazione Umberto Veronesi, e il professor Carlo Foresta, direttore dell'unità di andrologia e medicina della riproduzione dell'azienda ospedaliera universitaria di Padova, andrologo e urologo. Ecco, adesso mi faccio aiutare, perché che cosa ha detto il nostro campione? Ha detto una cosa importante: andare subito dallo specialista, andare subito dal medico di riferimento e superare anche l'imbarazzo e la vergogna. Questo lo portiamo con noi come concetto e magari lo stressiamo più avanti. Però mi fa piacere subito far capire l'importanza dell'andrologo, professor Foresta. Chi è lei per l'uomo? La sua domanda è veramente pertinente, perché noi che veniamo da una scuola di medicina interna, di endocrinologia e quindi di andrologia alla fine, siamo coloro che guardano il testicolo a tutto tondo, perché il testicolo non produce solo spermatozoi, ma produce ormoni, e sono quegli ormoni che danno un'impronta fondamentale allo sviluppo dell'uomo, allo sviluppo dell'altezza, allo sviluppo delle ossa, dei muscoli, delle cellule del sangue, della sessualità. Quindi il problema testicolo non è soltanto il tumore o produzione di spermatozoi, ma è nell'insieme una ghiandola
che svolge un'attività molto importante su tutto quanto l'organismo. Chiaramente lei si sta riferendo soprattutto al testicolo, perché abbiamo sentito la storia del nostro campione, poi mi racconta magari nello specifico l'andrologo di quante cose si occupa e quando bisogna andare dall'andrologo, perché questo è molto importante, vero professore? Bisogna intanto che ci sia un dialogo molto importante tra i diversi medici, perché i pediatri e i medici di medicina generale devono colloquiare con gli andrologi. Non c'è dubbio questo. Molte patologie sono già presenti ma vengono considerate poco. Lei pensi, tornando al tumore del testicolo, che ci sono dei fattori di rischio importanti che si vedono già al momento della nascita. Se per esempio il bambino nasce con il criptorchidismo, certo, che è la mancata discesa dei testicoli nello scroto, quel bambino ha una probabilità 4 o 5 volte superiore rispetto ad un soggetto normale di sviluppare il tumore del testicolo. Allora, lei è il medico di tutta la vita dell'uomo, ma sicuramente portiamo con noi almeno un'informazione preziosa. Per esempio, le donne vanno dal ginecologo a controllare, fanno amicizia proprio col loro corpo, lo imparano a conoscere, lei è il medico giusto, mi pare di capire. E poi c'è l'urologo, che invece quando arriva nella vita dell'uomo, anche se mi perdoni, non è soltanto il medico dell'uomo l'urologo. No, assolutamente sfattiamo un mito. Sfattiamo un mito, e anche l'uomo è per la donna. Anche esatto, se ne accorgono, soprattutto se capita magari una colica renale, anche nel caso della donna, non si può rivolgere al ginecologo. Ecco, quindi questa è una cosa importante. è fondamentale. L'urologo si occupa dell'apparato genitale maschile, in questo caso possiamo considerare una sorta di sovrapposizione col ruolo dell'andrologo, che può avere delle sfumature, delle competenze diverse, anche più in questo caso di carattere internistico, come nel caso del professor Foresta, o essere più chirurgico, come nel caso dell'urologo andrologo. Quindi lei entra in gioco in una fase diversa, ed è molto importante specificarlo. Allora, torniamo un attimo indietro, professor Foresta. Abbiamo detto che dobbiamo anche parlare del tumore di cui è affetto il nostro campione Manu. Cosa possiamo dire? Intanto il tumore al testicolo è un tumore che colpisce soprattutto i giovani, questi sono gli ultimi dati, ed è in aumento, è così? Sì, è il tumore solido più frequente fino ai 40 anni nel maschio, e non c'è una grande attenzione alla prevenzione del tumore. Non c'è una grande attenzione. E purtroppo devo dire che le donne con il loro progetto donna sono molto più emancipate, fanno prevenzione su tutto, sul tumore del seno, sul tumore del collo dell'utero, sulla osteoporosi. Certo. L'uomo non fa prevenzione su nulla, per questo bisognerebbe creare il progetto uomo. Però, per quanto riguarda proprio il tumore del testicolo e le patologie andrologiche, io sostengo da tempo che a 16-18 anni sia essenziale che si riconosca al maschio, come lo si fa per la donna, un esame del liquido seminale e una visita endocrino-andrologica o urologica. Adesso sì, siamo sullo stesso livello per quanto riguarda questa impostazione, perché se uno ha una patologia, e molte patologie sono già presenti a 18 anni, allora la si affronta subito con determinazione. Ha ragione. Se non ha patologie, si dà la responsabilità della continuità della normalità al soggetto, perché poi gli stili di vita influenzano contano qualcosa moltissimo. Normale. Allora, professore, porto con me tutte le sue informazioni, magari ci torno anche sopra, sa perché? Perché adesso noi abbiamo la possibilità di vedere l'autopalpazione per il tumore al testicolo, è proprio per sensibilizzare, diciamo, i più giovani a prendersi cura della propria salute fin dall'adolescenza. Allora, impariamo con questo video della Fondazione Veronesi come effettuarla correttamente. L'autopalpazione testicolare è una procedura veloce, composta da pochi semplici gesti. Il momento ideale per eseguirla è dopo una doccia o un bagno caldo, perché la pelle è rilassata ed è più facile sentire se c'è qualcosa di diverso dal solito. Inoltre sarebbe meglio mettersi davanti a uno specchio per cogliere anche con l'occhio la presenza di tumefazioni sospette. Esaminate prima un testicolo, poi l'altro, con delicatezza e usando entrambe le mani. Tenete indice medio dietro al testicolo e i pollici appoggiati sul davanti. Ora fate scorrere le dita con piccoli, delicati movimenti circolari, esplorando tutta la superficie del testicolo. Non si deve avvertire dolore e il testicolo deve risultare liscio e compatto. Nel caso di rigonfiamenti duri, perdita di volume, sensazione di pesantezza nello scroto o comunque, se si hanno sospetti, è bene rivolgersi subito a un medico. È opportuno eseguire questa procedura una volta al mese, possibilmente segnando la data dell'ultimo autoesame sul calendario, così da non dimenticarsene.
Ecco, professor Rocco, torniamo in studio. Il tumore al testicolo ha un'altissima percentuale di sopravvivenza. Questo va detto immediatamente alle persone che ascoltano e anche di guarigione. Però, quali i trattamenti consigliati? Ci illumini, ci aiuti. Il tumore del testicolo ha effettivamente una alta probabilità di guarigione, anche perché è stato scoperto anni fa quella che è la sua sensibilità a certe forme di chemioterapia, in particolare al platino. Questo già ci consente di introdurre un concetto che, una volta rimosso il testicolo e studiato l'esame istologico, quindi valutato cosa c'è, che tipo di tumore è, si apre un ventaglio di possibili terapie che vanno dalla semplice sorveglianza accurata a una chirurgia ulteriore addominale, a varie forme di chemioterapia. Quindi non solo tecniche chirurgiche, ma una serie di possibilità. Io volevo anche fare una domanda però al direttore del Centro di Crioconservazione dei Gameti, professor Foresta, lei anche questo. È importante la crioconservazione anche in questo caso, non ne abbiamo parlato in altre occasioni, quindi anche in questo caso bisogna tenerne conto? Soprattutto in questo caso, per due ordini di motivi. Primo, perché il tumore del testicolo insorge più frequentemente in testicoli che sono già danneggiati, quindi tutti e due. E se noi interveniamo chirurgicamente con chemio o con radioterapie, rischiamo di perdere completamente anche quel poco che funziona dal punto di vista spermatogenetico, di produzione di spermatozoi. In ogni caso, anche se l'altro testicolo funziona bene, può essere danneggiato. Quindi la crioconservazione deve essere assolutamente considerata prima che si comincino queste terapie. Questa era una piccola digressione molto importante, di grande puntualità. Mi dica, che cosa vuole aggiungere? Un altro fattore importante, che come dicevamo all'inizio, il testicolo è anche una ghiandola e c'è un domani doloroso del soggetto affetto da tumore del testicolo, perché non sempre il testicolo che rimane è in grado di sopperire la mancanza della produzione di ormoni che solitamente è tenuta in vita dai due testicoli. Quindi c'è una probabilità di un ipogonadismo, cioè una minore produzione di ormoni, che deve essere tenuta in considerazione nel tempo. Questo, professor Foresta, possiamo allora ribadire gli altri problemi di salute che possono colpire l'uomo nelle varie fasi della vita, perché sono tantissime. Parliamo ormai dall'adolescente all'adulto, perché altrimenti non basta il tempo. Va bene. E per quanto riguarda l'adolescente, il problema fondamentale che i giovani stessi si pongono è quello delle malattie sessualmente trasmesse. Questo non c'è dubbio, professore, che incidono anche tanto sulla fertilità poi. Non sanno intanto come proteggersi, perché dai nostri studi epidemiologici la protezione è se non il 40-45%, mentre nei nostri ambulatori, per esempio per una patologia sessualmente trasmessa non grave ma sicuramente fastidiosa, come sono i papillomi da papillomavirus, ce ne sono tanti. Quindi le malattie sessualmente trasmesse, con un'indagine culturale su questi giovani e con l'illustrazione. Lei è partito dall'emergenza, mi pare di capire, vero? Nella mia invece domanda c'era anche tutto quello che è monitorare lo sviluppo sessuale, cioè una serie di cose che forse sono anche poco conosciute dagli uomini stessi, vero professore? Per gli uomini certo non è chiaro, perché quando noi poniamo la domanda ad una donna di 18 anni se ha già fatto una visita ginecologica, già preparata, ci risponde che l'ha fatta, esatto, che ha fatto anche l'ecografia e che molte volte ha già fatto il pap test. Se lo chiediamo agli uomini non sanno nulla. Quindi le patologie del sistema endocrino, riproduttivo e sessuale dell'uomo o sono eclatanti e si sviluppano poi quando ormai non sanno più come prendere le soluzioni, oppure poi ci sono tutte il capitolo delle ipospadie, della eiaculazione precoce. Professore, potremmo parlare per ore, lo so benissimo. C'è una cosa però che mi interessa particolarmente, questa, diciamo, caduta proprio della grafica anche che ci seguirà, un processo quasi irreversibile su, diciamo, gli spermatozoi e quelli che contribuiscono poi in numero, in quantità. Professore, che cosa sta succedendo? Questa è stata documentata. Ci sono due responsabilità. La responsabilità individuale, che è quella collegata, come dicevamo prima, agli stili di vita. Va bene. Quindi l'obesità, il fumo, l'alcol, le droghe. E poi c'è una responsabilità che è sociale. L'ambiente è un fattore completamente negativo per la spermatogenesi, ormai è stato ben documentato. D'altra parte è proprio l'ambiente che determina un incremento dei tumori del testicolo. Laddove esiste un inquinamento forte di sostanze che mimano l'attività degli ormoni, c'è più tumore del testicolo. Questo è un dato di fatto già documentato in tutto quanto il mondo. L'ambiente produce delle sostanze che alterano proprio il funzionamento degli ormoni.
e quindi alterano non soltanto la produzione di spermatozoi, ma tutto quanto il sistema urogenitale. E poi c'è il discorso anche della qualità, però insomma è un discorso che prenderebbe molto tempo, ma comunque bisogna prendere visione di una situazione che si sta complicando e bisogna avere questa grande consapevolezza maschile e questo confronto con il medico, in questo caso con l'andrologo, che io saluto tantissimo e ringrazio per essere stato al nostro tavolo, perché noi continuiamo nella nostra conversazione tra qualche istante, vi facciamo vedere anche, siamo andati in mezzo alla gente a chiedere ma che cos'è il varicocele, questo per cambiare un po' argomento, ma per restare sull'attenzione che l'uomo deve avere per la propria salute e per il proprio corpo. Professor Rocco, glielo mostro adesso, ma ne parliamo dopo. Andiamo